Un giorno qualunque, in un prato qualunque Fino ad ora Ciao! Io mi chiamo Maya Finalmente, sul grande schermo, le avventure della piccola Maya Maya, aspettami! Maya! Questo alveare è in serio pericolo Oggi sono entrati i carabroni e hanno rubato la pappa reale Dobbiamo riprendercela, o la nostra regina non sopravviverà Mi sto confondendo, che succede? Ci penso io, andrò avanti e prenderò la pappa reale Voi mi seguirete con la regina Troppo pericoloso, sei solo una piccola ape Due piccole api E fuori dal tuo alveare c'è un mondo Voltatemi! Sì, signore! Lasciate stare Signore! Sì, lasciamo stare, signore! Sì, danzi! Entra a far parte del mondo di Maya Ciao, piccolo calabrone! E scopri perché l'amicizia è così importante La regina ha bisogno di noi, Willy! Dobbiamo fare qualcosa! Non aver paura che salviamo noi! Sì! Con Maya, Willy e Flip La regina ha bisogno di noi, Willy e Flip La regina ha bisogno di noi, Willy e Flip La regina ha bisogno di noi, Willy e Flip